Rifiuti e soldi della camorra, quarto video dell'inchiesta Bloody Money di Fanpage. Ora nella bufera finisce anche Marghera. I soldi della camorra? Va bene, dov'è il problema? Risponde una signora nel video. Ignoti all'alba hanno appiccato il fuoco in un ristorante del centro di Verona, evacuata per precauzione una scuola. Distrutto il locale di Corso Porta Nuova. Scoperto dalla polizia locale di Padova il breakfast degli spacciatori clandestini che vivono nel piazzale della stazione. L'operazione è stata condotta dalla polizia locale, a gestirlo erano due ottantenni. I carabinieri del comando provinciale di Padova hanno arrestato un 46enne padovano ritenuto responsabile del delitto di pornografia minorile aggravata. Nel PC le foto della figlioletta di 6 anni. Rinviato a giudizio per corruzione, andrà a processo il prossimo 13 novembre il capitano della finanza sotto inchiesta per i favori fatti ad alcuni imprenditori in cambio di regali. Parla ai nostri microfoni il papà del bimbo trevigiano che ha commosso la platea di un convegno a Roma parlando della sua distrofia muscolare. Non posso correre, ha detto il piccolo, perché ho i muscoletti deboli. Riapre oggi al pubblico la Pinacoteca Civica del Museo di Santa Caterina, un nuovo spazio che consente di vedere tanti capolavori d'arte trevigiana valorizzati in un contesto suggestivo. Buongiorno, buongiorno, ben ritrovati in diretta con l'informazione di Antena 3, questa è la nostra prima edizione, al racconto del mattino. Dunque avete visto c'è un nuovo video di Fanpage, quella stessa inchiesta che ha portato, lo sapete, poi alle dimissioni di uno dei figli del governatore della Campania De Luca. Rifiuti e soldi della camorra. Ieri è stata pubblicata questa anticipazione che rischia di scatenare una bufera anche al nord, esattamente a Venezia. Sentiamo il perché, c'è in collegamento con noi Ilaria Marchiori. Ilaria. Buongiorno da Marghera, una bufera in arrivo in città. Il sito fanpage.it ha diffuso proprio ieri sera un'anticipazione di quello che è il quarto video, in tutto sono 5, dell'inchiesta Bloody Money, e stavolta cambia lo scenario. Stiamo parlando di camorra, l'attenzione in questo caso non si concentra più sulla Campania ma proprio sulla nostra regione, il Veneto, e per la precisione proprio Marghera. Nel filmato diffuso l'ex boss della camorra, infiltrato per fanpage.it, parla con un'interlocutrice che discute chiaramente di denaro sporco da utilizzare per un affare. Questi sono i soldi della camorra, va bene, dov'è il problema, si sente dire. Parole che stanno catalizzando l'attenzione dell'opinione pubblica. Mica li cambiamo noi, continuano, ce li facciamo cambiare. Vedi quest'area di stoccaggio, ci potrebbe essere una bella realtà. Qui ho il terminal, ho le navi che mi attraccano, dichiara ancora la donna. E si sta parlando con ogni probabilità di traffico di rifiuti, di un mercato d'oro in cui la criminalità organizzata da anni sta cercando di infiltrarsi con ogni suo tentacolo. L'infiltrato, che funge da agente provocatore e che a suo dire avrebbe proposto i servizi allo Stato venendo rifiutato, chiede dunque alla donna scanso di equivoci. Ma è Venezia? E lei risponde Venezia. Inoltre aggiunge: dopodomani siamo con il sindaco e con il ministro che viene sull'area. Con tutta probabilità in questo caso si stava parlando proprio della visita che è avvenuta alcune settimane fa del ministro dell'ambiente Galletti, che di recente, lo ricordiamo, ha firmato un protocollo sulle bonifiche a Porto Marghera. Naturalmente quale sia la verità è ancora tutto da verificare e naturalmente spetterà agli organi competenti. Da Marghera è tutto, restituisco le linee allo studio. Grazie, esaustiva e precisissima Ilaria Marchiori, ne riparleremo ovviamente a partire dalle 18:30 con i telegiornali della sera, Veneto, e poi alle 19 Venezia, quindi più diffusamente per mostrarvi anche questa anticipazione del video. Fiamme in un ristorante a Verona, una scuola è stata evacuata, l'incendio è avvenuto all'alba, il ristorante si trova nel cuore della città scaligera, è stato distrutto da un incendio appiccato da ignoti che prima hanno sfondato le vetrate con 2 tombini. Il blitz è stato compiuto al ristorante Ostinati in corso Porta Nuova, il viale che conduce da Piazza Bra all'Arena. Il rogo è stato domato dai vigili del fuoco che hanno fatto evacuare, come dicevamo, una scuola privata situata al piano superiore. Secondo quanto si è appreso, gli attentatori sarebbero fuggiti con i soldi che c'erano in cassa, un centinaio di euro. Sul posto è intervenuta la polizia scientifica, la squadra mobile che ha avviato le indagini anche per verificare se esistono collegamenti con il precedente colpo messo a segno la notte dell'ultimo dell'anno, quando con la stessa tecnica venne rapinata la gelateria adiacente al ristorante, locale che appartiene alla stessa proprietà.
Poi scoperto dalla polizia locale il bed and breakfast di spacciatori e clandestini che vivono nella zona del piazzale della stazione. Questa volta siamo a Padova. L'operazione è condotta dalla polizia locale. A gestire questa attività 2 ottantenni. Stranieri e spacciatori venivano chiusi dentro in un appartamento al 15° piano della Torre Belvedere di Piazzale Stazione a Padova. Un bed and breakfast in piena regola, quello scoperto dalla polizia locale della città, gestito da una coppia di anziani, ottantenni, italiani. Per l'accesso non serviva carta d'identità o documenti in regola, nessun registro, bastava pagare. Se ci si presentava entro una certa ora si poteva passare la notte al coperto. A dare il via all'indagine le segnalazioni degli inquilini stanchi dell'andirivieni, 8 le persone ospitate ogni notte, 20-25 euro la cifra richiesta. Un'attività fiorente per gli anziani che incassavano dai 150 ai 160 euro a notte, ospitando se necessario anche minorenni. Un bed and breakfast conosciuto grazie al passaparola. All'appartamento gli agenti hanno posto i sigilli su mandato dell'autorità giudiziaria. Nel frattempo i 2 ottantenni dovranno fare i conti con una denuncia per favoreggiamento e sfruttamento dell'immigrazione clandestina. Poi i carabinieri del comando provinciale di Padova hanno arrestato un 46enne ritenuto responsabile del delitto di pornografia minorile aggravata. Photoshock nel computer e nel telefonino di papà, scatti intimi della figlia di 6 anni e addirittura in uno di quegli scatti potrebbe comparire la mano dell'indagato. A imbattersi nell'orrore i carabinieri nel corso di una perquisizione. Per il 46enne padovano è scattato l'arresto per pornografia minorile aggravata nei confronti della figlia di 6 anni. A far nascere l'indagine una segnalazione sulla possibilità che l'uomo detenesse materiale pedopornografico e dall'altro l'atteggiamento della minore che avrebbe cominciato a praticare autolesionismo manifestando aggressività proprio dopo aver incontrato il padre separato dalla moglie. Nel corso della perquisizione in un personal computer e nel suo telefono cellulare i carabinieri si sono imbattuti nell'orrore. Le foto di nudo in pose oscene. In una di queste sequenze comparirebbe anche la mano del 46enne. Dopo il primo interrogatorio di garanzia per l'uomo sono scattati gli arresti domiciliari. Ed è fissato per oggi pomeriggio in procura Belluno l'interrogatorio di 2 delle 3 persone indagate nell'ambito delle indagini su Erostrato, il mitomane che da mesi sta spaventando le famiglie di Cesio Maggiore, facendo ritrovare lettere minacciose, scritte naziste e spilli nei sacchetti di caramelle in un asilo. Ad essere ascoltati dal PM Simone Marcon e dal procuratore Paolo Luca su loro esplicita richiesta saranno Nemesio Quini, 72 anni, originario di Marghera, e il figlio Samuele, 30 anni, assistiti dagli avvocati Stefano Zallotto e Luciano Perco. Gli Aquini sono indagati per procurato allarme, danneggiamento aggravato e tentata estorsione tramite incendio. Padre e figlio si sono sempre dichiarati innocenti all'oscuro dei fatti accaduti da luglio in paese, ammettendo soltanto la passione per l'esoterismo e il satanismo. Ora la corruzione andrà a processo il prossimo 13 novembre. Il capitano della Guardia di Finanza Giovanni Grassi, trevigiano, sotto inchiesta per i favori fatti ad alcuni imprenditori in cambio di soldi e regali. Alcuni fatti sono accertati e non vengono contestati, ma non sono fatti illeciti. È la linea difensiva che il capitano della Guardia di Finanza, Giovanni Grassi, 56 anni, trevigiano, seguirà in aula. Corruzione, ma anche rivelazione di segreti d'ufficio e accesso abusivo all'anagrafe tributaria, le ipotesi d'accusa in base alle quali la Procura di Venezia ne ha chiesto il rinvio a giudizio per fatti avvenuti tra il 2015 e il 2016 a Vicenza, dove il capitano Grassi era in servizio al nucleo di polizia tributaria. Avrebbe ottenuto bonifici, regali, qualche cena al ristorante per passare informazioni all'esterno a imprenditori a cui erano molto utili. Gli vengono contestati alcuni episodi di presunta corruzione per atti contrari ai doveri d'ufficio realizzati mediante accessi al sistema informatico. La difesa del mio assistito è che le sue attività sono state tutte esclusivamente finalizzate a scopi istituzionali. Quanto ai rapporti che gli si attribuiscono, sempre pretesamente illeciti, con altri soggetti, rappresenta che sono persone con le quali aveva motivi di frequentazione personale e con le quali non c'è stata
nessuna forma corruttiva di alcun genere. Con Grassi sono indagati a vario titolo 12 imprenditori, 5 dei quali trevigiani e un'azienda orafa di Vicenza. Lista in cui spicca anche il nome del presidente dell'Unione Industriali di Pordenone, Michelangelo Agrusti. Ad aggravare la posizione di Grassi alcune intercettazioni telefoniche. Il finanziere è attualmente interdetto dal servizio e attende il giudizio in aula. Ha scelto il processo, avrebbe potuto proporre un patteggiamento, ricorrere a un rito alternativo come il giudizio abbreviato, ha deciso invece di essere giudicato davanti al Tribunale di Vicenza proprio per potersi difendere nel modo più ampio. Un operaio è rimasto gravemente ferito in un incidente sul lavoro avvenuto questa mattina in una cantina vinicola a Custoza, nel Veronese. L'uomo è stato soccorso dai sanitari del 118 e trasportato in codice rosso a Verona all'ospedale Borgo Trento. Sul posto sono intervenuti i tecnici dello Spisal dell'ULS 9 Scaligera. Ora, il caso paradossale che arriva da Vazzola, dove il sopravvissuto a un tentativo di suicidio rischia il processo per l'uso dell'arma con cui ha cercato di suicidarsi. Si è salvato dal tentativo di suicidio che aveva messo in atto sparandosi con un mitra, ma un 50enne ora è sotto indagine e rischia il processo per l'uso della mitraglietta. La vicenda paradossale arriva da Vazzola, il tentativo di togliersi la vita. L'uomo lo aveva messo in atto 2 anni fa utilizzando un cimelio d'epoca, un'arma della Seconda Guerra Mondiale. Una decisione presa in un periodo di profonda prostrazione seguito alla diagnosi di una grave malattia. Da lì nel giugno del 2016 il tentativo di uccidersi in un casolare abbandonato di Visnà. Con sé aveva la pistola mitragliatrice a tutti gli effetti funzionante, il messaggio d'addio alla compagna, poi i colpi che lo avevano ferito gravemente. L'immediato allarme aveva consentito di salvarlo. Ora la Procura della Repubblica gli contesta il porto abusivo di arma da guerra, con il PM che ha chiesto per il 50enne il rinvio a giudizio e quindi il processo in cui potrebbe arrivargli una pesante condanna. La difesa ha chiesto invece che venga acquisita agli atti una perizia psichiatrica che potrebbe essere determinante. I bulli sull'autobus, così il sindaco ha deciso di applicare una sanzione, niente più pulmino per un mese intero. È accaduto a Santa Lucia nel Trevigiano. Per un mese hanno dovuto trovare una soluzione alternativa allo scuolabus. I bulli, che hanno continuato a creare problemi, non sono più potuti salire nel pulmino. La sanzione è stata decisa dal sindaco Riccardo Szumski dopo le lamentele di altri bambini. I problemi erano iniziati a settembre, quando in comune era arrivata la segnalazione delle vessazioni a cui 2 alunni delle elementari sottoponevano i loro compagni di pulmino. Importunavano le bimbe e picchiavano i maschietti. Una situazione che è andata avanti per alcuni mesi fino a quando il primo cittadino ha detto basta. Fra l'altro non erano serviti né i continui richiami né tantomeno la presenza dei carabinieri in congedo che erano intervenuti più volte per calmare i 2 bambini. All'ennesimo sfogo degli autisti il sindaco ha deciso di applicare la sanzione e lo scuolabus è stato interdetto ai 2 bulletti per un mese intero. Così, visto che i genitori dei 2 bulli non avevano le vetture, se la sono dovuta fare a piedi fino a scuola. I ragazzini hanno chiesto scusa, ma il sindaco avverte: se gli atteggiamenti dovessero ricominciare, questa volta rischiano di rimanere a piedi definitivamente. Ora rivediamo una parte di 20 e 10 ieri sera. Ieri sera, verso il voto del 4 marzo, c'è una forza politica che propone 4 ore di lavoro per i dipendenti, ma allo stesso stipendio. Vediamo. Per esempio la riduzione del lavoro a 4 ore piuttosto che a 8, mantenendo lo stesso stipendio. Come fa a essere sostenibile per un'azienda una cosa? Perché significa che poi deve assumere un'altra persona, no? È proprio quello che vogliamo. Se noi assumiamo, se noi creiamo contribuenti vuol dire più soldi nelle casse dello Stato. Quindi assolutamente sì, più lavoro, più disponibilità, riduzione anche del limite pensionabile, perché ormai ci stiamo rendendo conto che la gioventù e il traino, no? Finisci in università, cosa fai? Molti vanno via, quindi fuga di cervelli. Bisogna riportare al centro l'essere umano e il valore. Per questo Partito Valore Umano, giovani, forza lavoro 4 ore. Perché? Grazie alle 4 ore di lavoro uno dopo può dedicarsi alla famiglia, allo sport, alla libertà, al tempo libero, quindi necessità di creare più servizi. È una formula semplicissima: più servizi creo, più lavoro creo, più giovani lavorano, più contribuenti o più gettito. È una cosa semplicissima. Fratelli coltelli a Vicenza finiscono davanti al giudice per l'eredità del padre, si discute persino dell'ultima vendemmia. In vino Veritas,
Saranno forse i vapori del buon vino vicentino a dire come si concluderà l'aspra disputa tra due fratelli sulla cinquantina sull'eredità dei beni di loro padre. Uno dei due intanto dovrà difendersi davanti al giudice per appropriazione indebita. Secondo la procura, che lo ha citato in giudizio su esposto del fratello, si sarebbe tenuto tutto per sé l'eredità del padre, compresa la parte del parente erede alla pari. Avrebbe ripulito il conto corrente del papà, prelevato mobili ed elettrodomestici dalla casa e trattenuto il ricavato della vendemmia ottenuta dal raccolto dei vigneti che erano parte della successione. Davanti al giudice e al fratello forse spiegherà il suo strano operato. Continua a far discutere, e ricorderete ne abbiamo parlato qualche giorno fa, l'idea del sindaco di Vicenza Achille Variati di concedere gli spazi pubblici solo a chi si dichiara apertamente antifascista. Sentiamo cosa ne pensano i vicentini. E dal genio militare del nostro Führer. I camerati di Totò, roba da ridere quando la storia aveva già fatto piangere troppe lacrime. Eppure a 70 anni di distanza in Italia il fascismo è ancora uno spettro da esorcizzare. Così a Vicenza il sindaco Achille Variati per la prima volta in Veneto pone una condizione a chi chiede spazi pubblici per gazebo, volantinaggi e banchetti, che si firmi una dichiarazione di ripudio del fascismo. Perfetto, giusto. Se uno vuole aprire un banchetto e deve dichiarare che è antifascista o che ripudia il fascismo, non ci vedo niente di male. I vicentini non ci vedono niente di male, il ripudio del fascismo è previsto dalla Costituzione, ma proprio per questo a qualcuno suona come un doppione, giusto ma superfluo. È un po' come se chi chiede un impiego dovesse sottoscrivere che l'Italia è una repubblica fondata sul lavoro. Vero, ma poi la disoccupazione all'11% e quella giovanile al 35%. Insomma, non è con firme e formalismi che si risolvono i problemi. Si può dichiarare quello che si vuole, comportarsi, essere bianchi o neri e rossi. Quando uno si comporta male, non è il colore, è la persona che fa la differenza. E Vicenza oggi, tra crisi, negozi che chiudono e degrado, forse... No, non è una priorità. No, perché non mi sembra di vedere in giro fascisti di vecchia data. Beh, che sia giusto ripudiarlo mi sta bene, che sia una prerogativa per fare il banchetto suona un po' strano. Cosa vuoi che pensi? Il fascismo è una cosa non bella, quindi non capisco perché si debba sottoscrivere questo, vuol dire che ci sia qualche necessità, ci sia a rischio il fascismo, non so. C'è chi si chiede se esista un pericolo per cui il sindaco uscente abbia sentito l'esigenza di prendere questo provvedimento. Di certo i candidati alla sua poltrona non sembrano così allarmati e sicuramente non giocheranno la partita elettorale sulla minaccia fascista, anche perché in un mondo globale anche la storia è globale e insegna che tutti gli estremismi sono letali. La violenza e l'intolleranza si ripresentano anche oggi con tanti nomi. Uno è il fascismo, ma non è l'unico. Così questa diatriba assume un sapore artificioso. A mio avviso è un po' strumentale. Ci fermiamo per qualche istante, poi vi racconteremo ancora la storia di quel bimbo coraggio. La nostra prima edizione, torniamo in diretta, ora ancora nel veneziano, Mestre, c'è un'associazione con circa 600 anziani che rischia lo sfratto e ora preparano la protesta. Io sono rimasta vedova da poco e le mie giornate erano molto... mi era cambiata tutta la vita, le mie giornate erano quasi senza senso, devo dire la verità. E invece qui so che qualcuno quando arrivo mi riconosce, mi sorride, mi parla, io posso scambiare anche la mia solitudine. Io faccio iscrizioni, tutto quello che faccio come l'accompagnatore sui soggiorni, porto le persone in giro per divertirsi. Ci troviamo in compagnia, si organizza, si passa le giornate, poi ci sono le gite, ci sono i soggiorni, quindi è pratico e siamo qua. Soltanto alcune delle 600 storie degli anziani soci dell'Associazione Arcobaleno, pronti a mettere in atto una protesta contro il comune, reo di averli sfrattati dal prossimo giugno dalla storica sede presso il Parco Bissuola Albanese.
Ci sono delle signore anziane che vengono a giocare a tombola e sono disposte ad andare con i bastoni in comune perché ci lasciano qua. Lo sfratto dopo 20 anni di attività con gli anziani che si sono rimboccati le maniche riportando alla normalità l'impianto abbandonato al degrado e all'incuria e che dal prossimo giugno dovrebbero invece lasciare per andare fino a Campalto nella nuova sede presso la ex scuola Gramsci. Andare a Campalto vuol dire chiudere e noi siamo pronti a chiudere. E dopo la gente verrà a protestare, faranno, però non perché vogliamo chiudere, ma andare a Campalto è troppo scomodo, è troppo scomodo per le persone. Qui sono abituati a venire con le biciclette, a piedi, con le filovie. Qui gli anziani giocano a carte, imparano l'arte del merletto, ballano, si ritrovano per un caffè, imparano a usare il PC, organizzano gite e fanno anche integrazione insegnando l'italiano agli immigrati. Molte persone di quelle che partecipano a questa associazione vivono sole e questo fa sì che abbiano qui un punto di ritrovo, un punto di scambio, di colloquio. Siete una famiglia, insomma. Esatto, esatto. Che cosa significherebbe andare a Campalto per lei? Chiudere tutto. È commovente la storia del piccolo Marco, ha appena 6 anni e quei muscoletti deboli, come ha raccontato lui in una lunga lettera dedicata anche ai compagni di classe che a volte lo prendono in giro. Anche se ho i muscoletti deboli, ci sono tante cose che posso fare, come giocare con la PlayStation e guardare tutti i programmi delle macchine. Adora le macchine e da grande vuole fare il pilota. Marco non ha ancora 7 anni ed ha la distrofia muscolare di Duchenne, eppure la serenità con la quale parla della sua malattia è disarmante. Pochi giorni fa ha commosso l'intera platea del convegno internazionale sulla distrofia quando con le parole di un bimbo della sua età ha raccontato la sua vita e della sua malattia, quella che gli fa avere i muscoletti deboli, come dice lui, anche agli amichetti a scuola quando lo prendono in giro perché non riesce a correre. Lui comunque ha la sua sempre serenità di dirgli ma in realtà io è perché ho i muscoletti deboli e quindi non mi dovete prendere in giro, e devo dire che effettivamente poi questo succede, i ragazzi lo coinvolgono poi su questi giochi, consapevoli un po' di quelli che sono i suoi limiti, e quindi devo dire che questo lo aiuta anche molto nel non essere isolato da parte dei suoi compagni. La distrofia di Duchenne è una malattia rara. Al momento non esiste una cura risolutiva, ma farmaci e terapie che ne rallentano il decorso. I genitori di Marco, dopo la diagnosi, si sono impegnati anima e corpo nell'associazione Parent Project, che da anni si occupa di finanziare la ricerca sulla malattia, ma anche di fornire tutto il supporto necessario alle famiglie dei bimbi malati. Vivere con una malattia come la distrofia di Duchenne è sicuramente molto difficile perché all'inizio ci si sente molto soli. Poi quello che può fare la popolazione è di sostenerci, di sostenere noi genitori con la nostra associazione, che fa molte cose, tra cui anche finanziare la ricerca, nella speranza di poter arrivare il prima possibile a una cura efficace che possa veramente cambiare la storia della malattia, e poi soprattutto di aiutarci a sostenere le famiglie in modo che si sentano meno sole e che possano migliorare la loro qualità di vita a 360 gradi. Riapre oggi al pubblico la Pinacoteca Civica del Museo di Santa Caterina, uno spazio completamente rinnovato che consente di vedere tanti capolavori dell'arte trevigiana. È il tassello che mancava per completare il percorso museale di Santa Caterina. È la nuova Pinacoteca Civica che dopo 8 mesi di lavori ed un percorso completamente rinnovato riapre al pubblico, valorizzando lo straordinario patrimonio artistico di Treviso. Abbiamo delle opere straordinarie collocate in una parte del Museo di Santa Caterina totalmente rinnovato, che dà finalmente lustro a una collezione assolutamente straordinaria per la nostra città. Il progetto museologico si snoda in un percorso che parte in ideale accordo con i cicli pittorici delle storie di Sant'Orsola e degli affreschi del 3 e 400 custoditi nell'ex chiesa, e si snoda attraverso i secoli, dal 200, che fu per Treviso un'epoca di straordinaria importanza con la fioritura dell'Urbs Picta, e conduce fino a tutto il 700. Non mancano le chicche, come opere mai esposte prima o restaurate e ricollocate in un contesto di grande suggestione. Una ce l'ho alle mie spalle, non so se riuscite a inquadrarla, sono le storie di Otinel, e
sono uno dei tanti affreschi che Bailo ha salvato dalle case trevigiane e li ha portati in museo e ora finalmente li riusciamo a far vedere. E così, dalla cosiddetta Manica Lunga, il lungo corridoio centrale completamente rinnovato, si aprono le sale dedicate ai diversi periodi, con allestimenti coinvolgenti che svelano piccoli e grandi capolavori. È una sala nella quale finalmente i nostri esperti e i nostri architetti sono riusciti a collocare le pale d'altare che altrimenti non avremmo mai potuto esporre. Resta solo il tempo per ricordarvi gli ospiti, perché tra pochissimo c'è ore 13, come ogni giovedì la CGIL risponde, approfittatene per fare domande, parleremo di sanità integrativa per lavoratori e imprese artigiane. In studio Vilma Campaner, Giampaolo Miotto, Cristian Iannicelli e Federica Panebianco. Poi questa sera c'è 20 e 10, quindi temi di attualità, avremo ospite in studio il presidente della Lega Nord, Liga Veneta, Massimo Bitonci, e l'onorevole dei 5 Stelle Federico D'Inca. Adesso le previsioni meteo e poi appunto ore 13. Buona giornata. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco. Bentrovati con le previsioni meteo di Antenna 3. Condizioni di maltempo sulle nostre regioni con precipitazioni diffuse, nevose a quote molto basse o fino in pianura. Vediamo insieme il dettaglio di giovedì 22 febbraio. Sul Veneto cielo coperto praticamente su tutto il territorio regionale, con piogge e con locali nevicate fin sulle aree pianeggianti. Vediamo le temperature. Le massime saranno comprese tra 2 e 4 gradi, minime oscillanti invece tra 0 e 3 gradi. Spostiamoci ora a vedere che tempo farà sul Friuli, Venezia Giulia. Previsto cielo coperto ovunque e precipitazioni diffuse con qualche schiarita solo sul Triestino. Per quanto riguarda le temperature, le massime saranno comprese tra 3 e 7 gradi, minime invece tra 1 e 2 gradi. Vediamo infine la situazione prevista sul Trentino Alto Adige. Il cielo sarà coperto con fenomeni a carattere nevoso un po' su tutta la regione. Diamo uno sguardo anche qui alle temperature. Le massime saranno comprese tra -1 e 1 grado. Valori minimi invece sotto lo zero, che saranno oscillanti tra -2 e -4 gradi. Andiamo infine a vedere la situazione dei mari e dei venti. Il mare sarà generalmente mosso, venti forti dai quadranti nord-orientali. Dal meteo di Antenna 3 è tutto, arrivederci. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco.